Grazie, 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 grazie. Benvenuti all'ultima puntata. Il primo applauso lo facciamo a lei. Grazie. Ecco, sia. Stata con noi, si è sempre lamentata. No, non è vero. Di non aver avuto la rosa, che io consegno a tutte le donne. Guarda un po', ecco, la rosa per te. Oh, grazie, una rosa anche a me. Ecco, lo so che tu hai fatto una. Meglio una, di niente. Aspetta, girati e chiudi gli occhi. Stai attenti. Dove mi giro? Qua? Chiudi gli occhi, chiudi gli occhi, chiudi gli occhi, chiudi gli occhi, chiudi gli occhi e girati. Eeeh, grazie, Pippo. 31, più 1, 32. Grazie, Pippo. Una rosa per ogni puntata. Guardate, oggi saremo brevi. Scusa un attimo, Pippo, ne approfitto adesso allora per ringraziarti di cuore per questa bellissima esperienza e per dirti che, come in nessun'altra puntata, è per dirti che per me è stato un onore lavorare al tuo fianco per otto mesi. Ti sei innamorata di me, lo so, lo so. No, sono già innamorata. Perché, oltre ad essere il numero uno della televisione, sei anche una persona eccezionale. Quando una grigia è un'energia... L'ultima puntata, non poteva essere una puntata così, così. Qui c'è uno studio pieno di gente, ma sapeste quante richieste abbiamo avuto? Beh, una delle più belle canzoni del mondo di Ray Charles. Vai. All the arms reach out to me All the rise might Sweet and peaceful Sweet and peaceful Sweet and see Oh The running man see you Oh Jordan Jordan No peace Oltre ad aver fatto tanta tv, immagino la guardo. Guardi anche la tv di oggi? Non capito niente. La guardo molto. E secondo lei è meglio la tv di oggi o quella di ieri? Cioè quella... Ma voi avete mai pensato... Ma forse... Senza che guaio terribile... Senza televisione... Ma molto? Vabbè... Dunque, basta ricordare la vista, insomma. Perché dobbiamo correre, dobbiamo correre, dobbiamo correre, dobbiamo correre. Siamo stati cinque anni insieme. Abbiamo avuto tanti colleghi, tanti tecnici, tanti collaboratori, tante sarte, tanti truccatori. E allora, che cosa? La nostra Valentina Chiocchini ha girato un piccolo backstage su quello che è accaduto dietro le quinte. Vai. Allora, i ragazzi d'Arcobaleno non si sono esibiti tutti, ma è sto caruso. Chiamiamoli, eh. Siamo pronti. Chiamiamo Teca Canga. Cosa ci fai? Cosa ci fai? Giorgio Polo. Bravo, bravo, bravo. Tutto come prima dal vivo, eh, orchestra e cantanti. Adesso la vostra è Anna Maria De Matteo con Non ti scordar di me. Venite, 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 eh. Accomodatemi. Allora, bella canzone, bella canzone, vai. Alessandro D'Atrissa e Anna Maria De Matteo, bravissimi. Chi tocca? Chi tocca? A Walter Ricci e a Fanny Careddu con I've Got You Under My Skin. Ai, bellissimo. Questo, ragazzi, è un pezzo legato alla storia di Frank Sinatra. Allora, maestro, qui c'è l'arrangiamento. Sentite come can... I got you deep in the heart of me And I got you I tried and saw and not to give in Said to myself, there's a fair unit That I got you under my skin Good night for the sake of heaven You're near in spite of a warning Oh, you know you're a little fool But you know try to win Cause I'm in use your mentality And I wake up, step up to reality And bite under my skin And I love you E ora un trio Che c'è, che c'è? Mirko Boscolo Chiara Antonelli E Paolo Bianca In My Way Vai, le più belle canzoni del mondo, ragazzi Forza! Maestro, vai! Here, I've seen my case Of which I'm certain I travel this And every highway in this I did it And I'll be no more than I could Is it all nice to talk And... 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 Bravo, bravi, bravi, venite, venite Mirko Boscolo Grazie Pimbo Grazie adesso Mimmo Micolis E Noemi Smorra Con Gracias alla Vida È un canto popolare, è bello Gracias alla Vida Noemi Smorra La Lucia Dei promessi sposi Di Michele Guardi Sì Brava Mimmo Micolis Bravissimo Allora, chi c'è, chi c'è? Claudia Dottavi Con E la luna è molto Oh, facciamo Scusate Facciamo una uluria Allora il femore Capito Capito Tutto a loro, Capito Grazie La canzone è stupenda Lanciata in tutto il mondo Eeeh What a wonderful Bellissimo E so, willkommen Cabaret Nicola Zamperetti E Floriana Monici Bellissimo, vai Can't taste the one To let go So come to Let go Woo Nicola Zamperetti Life is a cup Grazie Ancora di più Lanciata Ciao Non potevo mancare Maestro Scusate No Maestro Vai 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 Le calze Che belle Grazie È stato bellissimo Lavorare con voi E la giarrettiera Allora lo presentiamo Allora lo presentiamo A coi insieme Beh Sì Renato Zerro Che un muto For me I miei DVD Immagini in esclusiva per noi Vai Alla favola nostra Con Renato Zerro Che continua sempre